Si racconta che Arceppato di Pontedera ci nacque delle pozze d'acqua sorgiva purissima, tanto belle che sembravano gioielli, e quell'acqua era tanto apprezzata in ogni stagione. Chi passava di lì non poteva che fermarsi a ammirarle e assaggiare quell'acqua che nel suo scorre creava come una melodia. Si parlò tanto di quelle polle che la gente cominciò a venire anche da lontano. Col tempo alcune di quelle si unirono tra loro, crescendo di dimensione e di bellezza, formando rigagnoli cristallini che brillavano di cielo fin dove entravano in Era, il fiume che ha dato il nome alla città. E lì dove si fondevano l'acque ci stavano branchi di pesci luccianti, come a dar benvenuta a quell'acqua purissima. Una di quelle pozze, un po' isolata da quell'altre, aveva un rigagnolo d'acqua che arrivò fino a Livorno. Fu pensato di utilizzare quell'acque a scopo primario, urbano, decorativo, eccetera. Così, quelle pozze diventarono presto tante belle fontane ornamentali, nominate una per una. C'era la fonte Zaira, la fonte Geffa, la fonte Moretta, la Malacarna, la Tamburina, la fonte Lanina, la fonte Claudia Capona, e ancora. Ogni fontana ebbe una sua storia. Quel rigagnolo che arrivava a Livorno nel tempo si ostruì e quella polla rimase da sé sola isolata in un canneto di bambù, dove a primavera ci vanno ancora a giocare, a cantare, a farci il nido tanti uccellini, e a dicembre ci canta sempre il pittirosso. Sul fondo di quella pozza c'è uno spillo d'oro a forma di chiave di violino. Ce lo lasciò cascà una gazza che l'aveva rubato a una festa di piazza dove un pubblico ascoltava la filarmonica a volere e a potere. Nessuno è mai riuscito a pigliarlo. Sembra destinato a restare lì in fondo all'acqua. Quando il sole è alto nel cielo, questo spillo riflette i raggi amplificati dall'acqua infin sulle foglie delle canne di bambù. Il rigagnolo di quella polla, le poche volte che si riempie, va per le vie di Pontedera, e dove passa nascono i fiori, come note musicali colorate in un pentagramma, a ricordare la melodia di quell'acqua, di quelle polle. Ascolti il parlare di ogni cuore, tu che hai visto ogni mia primavera. Questa notte voglio farti compagnia con le luci che hai di Natale, gli occhi delle case par che brillino, sembra che mi guardino, sembra che mi guardino. Buonasera mia cara Pontedera, buon Natale voglio dire a te, allungarno come anche allunghera, anche al ponte della vecchia ferrovia. Voglio così stare un po' con te, col tuo silenzio, a interrogare il tempo e a dedicarti un canto.